Il numero dei positivi al Covid-19 è destinato a salire anche a Padova, dove i dati sono tra i più alti del Veneto, ma la situazione in ospedale al momento è sotto controllo. Assolutamente non benissimo, perché la tendenza dei casi appunto positivi sta aumentando e soprattutto sta aumentando in maniera maggiore rispetto a qualche settimana fa. La cosa non ci preoccupa in questo momento, però stiamo prestando molta attenzione appunto allo sviluppo della situazione. Quindi se dovessimo aumentare la necessità di posti in terapia intensiva, allargheremo appunto l'area della terapia intensiva dedicata al coronavirus. Voi sapete che abbiamo affrontato situazioni ben più pesanti nella prima ondata, ma soprattutto nella seconda e nella terza, quindi siamo assolutamente pronti anche per affrontare eventualmente la situazione peggiore, che però ci auguriamo non avvenga. Perché comunque la vaccinazione ci sta dando veramente una mano. Dipende molto dal aderire o meno a questi percorsi e vaccinali e di comportamento personali che naturalmente ogni giorno spieghiamo e diciamo. Dobbiamo pensare che un anno fa eravamo a numeri molto più alti, cioè un anno fa eravamo a 52.000 casi attualmente positivi, ora siamo a 17.000 nella nostra regione. Quindi insomma, facendo due conti, insomma, se la gente riesce come dire, a rispettare insomma, ecco, questi inviti, questa prudenza che stiamo predicando ormai da giorni, da settimane, penso che possiamo contenere il numero dei positivi. I contagi tra gli operatori sanitari sono in aumento perché sono stati i primi ad essere vaccinati. Come prosegue con la terza dose tra gli operatori? Ma bene, direi, gradualmente stiamo via via vaccinando, siamo attorno al 50%, è una vaccinazione che si associa a quella anti-influenzale e quindi insomma c'è una risposta importante da parte del personale sanitario, insomma, ecco, nel dare l'esempio anche per quanto riguarda questa terza dose. Non serve l'obbligatorietà quindi secondo lei? No, abbiamo sempre scommesso sul fatto che il senso di responsabilità della persona, il senso civico, lo porti a fare delle scelte, come dire, conformi a quelle che sono le indicazioni scientifiche che abbiamo.